RISPONDA, RISPONDA, BANITO Glipparettigliani L'ANIMA NEL I MORTACCI TUA Hai visto Kokashi ieri che ti ha perculato? Davvero? Ma quando? Ma dove? Ma in che modo? Dov'è il drama, bro? Dai, tirate la mano fuori Ma che cazzo vuole Kokashi? Perché mi ha dissato? Dai, non mi può aver blastato, davvero Ma che cazzo vuole? Ma andasse a fare in culo, ma andasse a prendersi milioni di rovazzi e la Tesla di Graham, bravo, porco Dio Ma che cazzo vuole quella gol di Gerula No, non è vero, sto scherzando Insomma, non troppo Vediamo Ma scherza lui, sì sì, no, ma infatti Bello lo scherzo Belli gli scherzi del gabrone Ma che vuole questa? Allora anch'io dico che Spero Sì Ti esploda la palla sinistra No, ma scherzavo, eh Una gag Ma di cosa si è lamentata? Sentiamo Greve, sì, madonna Ma che palle Ma non c'erano stati drama, sti Boscar E li deve far uscire il Kokashi Che manco c'è stata, sti Boscar Come fai a saperlo? Porco Dio, è una virgola gigantesca Cioè adesso che non c'è più il cerebro podcast Devo sorbirmi io ste reaction alla merda della merda Perdi il mio saluto Cazzo gliene frega Però so che gliene frega Ma cosa significa so che gliene frega del saluto? Ovvio, se vuoi salutare, bene Se sei una persona educata E che oltre alle cazzatine che vengono dette su Twitch Che vengono dette costantemente Non solo da me ma da tutti Penso che non ci siano problemi a salutare Poi se devi fare un po' il preso male Come il top G di Twitch Italia E quando lo vai a salutare Devi far il pugnetto all'indietro Perché pare che stai a toccare la merda Vabbè, è lì, sono scelte Sono cazzi suoi Grande, GF, buonasera Glabro con una B della Croce Glabro è il gabrone Tra l'altro Era al MOBA stasera Non l'ho salutato Insulti la mia donna? Ma insulto chi la tua donna? E che ti saluto Ma chi? Mary's Yell? Ma quanto puoi essere ritardata Per dire una roba del genere Cioè ma ho fatto pace pure con Mary's Yell In persona Dio cani Se mette lei a fare la bambina stupida Che deve fare I litigi delle scuole elementari Porco zio Eh ma no, porco dio Eh ma è vero ragazzi Ma che cazzo di problemi c'hai bro Ma manco ti ho vinto Cioè ti salutavo pure Nel senso Mi potevi pure venire a dire Uè cojone Cazzo insulti Mary's Ha il testa di cazzo Io ti dicevo Eh scusami Mi mettevo lì a catena Come un cagnolino Però c'è Che cazzo vuol dire Non ti saluto Tò Pudito medio Che ce devo fare col tudito medio Infilarmelo su per il culo E se vuoi Sì infilamelo su per il culo Mi piace Il punto G dei uomini Nella fine è stare il culo Quindi Gabrone è veramente Un fallito del cazzo No Ma che ho Ma che di ho Piccola E io non l'ho Io purtroppo Non ho trovato Quello giusto Gabrone è veramente Figlio di puttana Ma sto scherzando Dalla palla sinistra No ma scherzavo Scherzavo È una gag È una battuta Sentiamo Sentiamo baby Gabrone è veramente Figlio di puttana Ma sto scherzando Si fa per la gag Si fa per il meme Gabrone è veramente Un fallito del cazzo No Ma si scherza Kokashi è una rincoglionita Non per la meme Ovviamente Ma è per dire Dai ma vaffanculo va Quindi Kokashi Te bastano questi O devo portare pure gli stracci Fammi sapere È un po' di drama Ma che palle Ma perché Ma anche se non voglio farlo Il drama viene fuori lo stesso Raga Anche se non voglio farlo Viene fuori lo stesso Il drama Grazie Pax Per i 100 Fra ma che cazzo succede Ma non lo so C'è Kokashi Che sta imbuvalita con me Sta tutta incazzata Ma che cazzo ne so Porco Dio Ma porca miseria Ma non lo so Però ha preso il cazzo Da mano Pso Adesso è diventata una flamer Come Blur Suo padre Quindi non lo so Ragazzi Non lo so Perché ce l'abbia con me Perché ho dissato Merisiel Per quella battuta Su Merisiel Ma chilling Dai sorella Secondo me Manux ha un pisello Come ero così freddi No no Un centimetro e mezzo Può venire a fare Il cock rating Se vuole Un centimetro e mezzo Su kick però Gliel'ho guardato bene Vabbè Stai Finito Che si scherza Kokashi è veramente Una scalatrice sociale Senza talento E che su web E esplosa solamente Grazie al fatto Che si è stata circondata Da un sacco di peni Che l'hanno supportata In spinta In ogni senso E non è per la meme No è per la meme Ovviamente ragazzi Sto scherzando Tutto giocoso È tutto È tutto per la meme Raga È tutto È tutto È tutto quello Che ho detto È Com'è che si dice Non è Inerente a fatti Realmente accaduti Ecco Tutto finto Tutto finto Vabbè Va bene Un po' di drama Che bello Quindi anche oggi Avevamo del nostro La nostra dosi di drama Ce la siamo fatta anche oggi Assurdo Ogni riferimento A persone esistenti O affatti Realmente accaduti È puramente casuale Esatto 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 Bene Che palle Niente Mi diverto col drama Ragazzi dovete sapere Che io mi diverto Che io mi diverto davvero tanto Col drama Adesso che non c'è più drama Che cazzo facciamo Grazie Kokeshi Per questo Per questi dieci minuti Di content puro In cui mi sono divertito Come un matto Non ci sono altri drama Di sti giorni Minchia Prima Maryselle Poi Kokeshi Porco dici Stronzo Spanate entrambe In maniera Cioè nel senso Non Cioè nel senso Mi sono fatto spanare Entrambe pubblicamente Da Vabbè Basta Hello Closhard